ed è stato un disastro per il PD e per la Repubblica. Va bene, allora vedo collegato con Melucci Zaia, che tra l'altro è candidato governatore anche lui per il Veneto. Ora, se Centinaio non si offende, io faccio parlare Zaia, tanto Luca è un amico e quindi... Va bene, allora, quindi scusami Rosa, ma allora aveva ragione la Lega, aveva ragione Zaia, aveva ragione Centinaio, aveva ragione Salvini, non bisognava fidarsi. Beh, buongiorno a tutti innanzitutto. Buongiorno. Direi che i fatti ci danno ragione. Noi abbiamo fatto questa scelta che è stata di coerenza, di non votare scheda bianca e di scegliere una persona che la schiena diritta ha sempre dimostrato di averlo, ovvero Vittorio Feltri. E per noi è molto imbarazzo anche perché la maggioranza, o meglio il governo Renzi, propone un candidato e quindi questo candidato viene proposto da chi oggi sta letteralmente con la modifica del titolo quinto distruggendo l'autonomia delle regioni. Ci chiediamo se il nuovo garante della Costituzione possa poi darci l'autonomia, visto e considerato che è proposto da un governo che la sta distruggendo. Com'è possibile però che un uomo capace di grandi colpi di scena, cioè Silvio Berlusconi, si sia fatto mettere così all'angolo? Non c'è niente dietro? Guardi, non glielo so dire perché io non conosco i tempi, i ritmi di spesso questi accordi che rasentano anche il patologico a volte. Però dico anche che Silvio Berlusconi, per come lo conosco io, ha ancora modo di trovare una via d'uscita, ad esempio non votando Mattarella. Però c'è anche in fase di trattativa una sorta di ricompattamento del centrodestra, c'è un riavvicinamento fra Berlusconi e Alfano, quindi fra Forza Italia e Nuovo Centrodestra. In questo contesto la Lega che fine fa? Guardi, io le parlo da Veneto, da noi l'alleanza funziona, un'alleanza che tiene da 5 anni, ha mantenuto i patti con i cittadini, ha dimostrato di saper governare. La mia è l'unica regione che ha gli ospedali di notte, tanto per fare un esempio, proprio perché abbiamo voluto rispondere ai bisogni dei cittadini. Centrodestra esiste se risponde ai bisogni dei cittadini, se risponde ai progetti di Renzi che punta al nuovo centralismo, che punta a non riconoscere i dettami dei padri costituenti che dicevano che la Costituzione doveva dar vita a un paese assolutamente federalista, ma non lo è, allora il centrodestra Vabbè, sparisce. allora questo è Zaia ed è la parte dell'opposizione. Grazie al Presidente Buongiorno, Zaia, buongiorno. grazie, buona giornata, che è anche lui grande elettore. Lei è grande elettore? No, non tutti. Sono solo grande.